L'ultimo schifo ho visto con la valigia fosti tu. Dove minchia sono i miei piccioli? Io rispetto gli accordi. Mi piace trovare a porto e lasciare la valigia a quell'idiota dell'autista. Allora, nuvolare, che c'hai da dire? Io da lei sarei venuto, però il suo rivale mi faceva tenere d'occhio dalla madre. Che minchia dici? Mia madre è santa donna, tu neanche la devi nominare. Ma non nonna, sua madre, quella del rivale. Quel rivale che poco prima stava dividendo il suo sigaro con il tuo gorilla. Perché non dici tu a Papuzzo dov'è la borsa con i soldi? Io dovevo venire a casa sua, ma sulla strada sono stato, diciamo, intrattenuto da Carmela la mala femmina. Come dice sempre lei, boss, mezz'ora con quella vale più di un mese con sua moglie e mi costa pure da meno. Basta, Fandone stai dicendo, un'altra volta che ti azzardi a dire sti calone, a dormire coi pesci ti ritrovi. Vita mia, tu che sei la stella di tutto il New Jersey. Aiutami, fammici capire qualcosa, ti prego. Marito mio, quello che ti dirò ti farà ancora arrabbiare. La nostra piccola bambina sa come spendere i soldi. È la pizza col messicano. È la pizza col messicano. Scusi signor, non è successo nulla signor. L'intimo, il vino buono. E poi questa sconsiderata va anche dallo striscia cervelli. Dimmi tu, con quali piccioli paga, eh? Parli bene, mamma. Perché non racconti dei fiori che ti regala il contabile? Oppure di quella volta che pagò quel paparazzo per quelle foto che ti scattarono, che vi scattarono dietro la pasticceria mentre ti offriva il cannolo? Madre de Dios. No, boss, non ci davo il cannolo, ci davo la mazza. No, era il pacco dei federali. Minchia, ancora con Didi, cemento, Tito, cemento. Ce la passiamo male, eh? Preparo il cemento, boss. Bravo, figliosi. Boss, pietà, boss. Pietà? Tu non hai avuto rispetto per me e io devo avere pietà per te. Dopotutto, si trattava solo di una mazza. Ultimo desiderio? Una sigaretta, boss. È finita. Ultime parole. Questo gioco è bello da morire.